Ragazzi guardate dove stiamo entrando, Rainbow Bridge Figata colossale Questa è Tokyo Qua c'è un taxi Guardate che figo Si vede? Forse no Sto rischiando 350 milioni di incidenti Guardate dove andiamo Mi piace studiare Con te ne vuoi studiare Figata colossale Mi piace studiare Mi piace studiare Mi piace studiare Mi piace studiare Mi piace studiare